Bella Nico, bella gamba L'11 gennaio segnalo sul calendario Vieni che brindiamo e che ce ne facciamo un paio Dai vieni al millino, sposti il tavolino Muovi tutto il corpo dalla testa al mignolino, Nico L'11 gennaio, vieni al millino Fai del casino, fai un brindisino col prosecchino Fino al mattino, sono arrivato fin dall'appennino Allora tu la mano dai che fai casino Venite tutti quanti mi raccomando Siete tutti invitati l'11 gennaio al millino In via Savona 11, dalle 22.30 Inizia la musica, venite presto Perché c'è un party Incredible birthday party